al duccio grande Antonio a a a Colpo su colpo, ribattono colpo su colpo. Grande recupero di Antonio. Palo, grande palo. Pala coro di Crotone. Pala coro di Crotone, giovedì 1 marzo 2012, allenamento dell'Under 14 della pallamana Crotone. Pala coro di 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 Crotone. Ma cos'è questo scricciolo? Grande Antonio. Grazie a tutti. Pala coro di Crotone. Pala coro di Crotone. Pala coro di Crottone. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Niente da fare. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.